Quinta corsa dall'Arcoveggio, una prova per i 3 anni. Sono in 8 dietro le ali dell'autostart dopo il ritiro di Dylan Grad. Favorito nettissimo Danilo Spritz con Andrea Farolfi. 1 Daphne Cuff, 2 Diamante Trio, 3 Dale of Deepa, 4 Dollaro Light, 5 Dante Cla, 7 Drifa di Meletro, 8 Dragone Gual, 9 Danilo Spritz. L'allineamento si è completato lungo la curva di sinistra, l'autostart inizia a prendere velocità e li lascia andare. Quando entra in addirittura problemi per Dale of Deepa, che conferma l'ultima falsa partenza di galoppo, problemi per Daphne Cuff, e così va subito a condurre Dollaro Light con all'esterno numero 1 Dante Daphne Cuff squalificato. Poi ancora il numero 2 di Diamante Trio allo steccato, che si piega un po' sulle curve e lascia così posto ai birilli a Dante Cla. Avanza subito Danilo Spritz all'esterno. 14,9 la prima frazione con Dollaro Light che ha decisamente ripreso in mano. Arriva Danilo Spritz, ottiene il prego si accomodi e dopo 400 metri di corsa è il battistrada della contesa. 30,5. Danilo Spritz in vantaggio, Dollaro Light in seconda posizione, Dante Cla in terza, Diamante Trio in quarta, Dragone Gual in quinta, poi ancora Drifa di Meletro e alla retroguardia dei Love Deepa che va a lavorare dopo la rottura iniziale. Si viene al passaggio davanti alle tribune con il leader che ha fatto la piegata in 15,1 e la frazione davanti alle tribune in 14,8, 29,9 questi 400 metri che Danilo Spritz ha messo lì d'emblée dopo essere passato nei confronti di Dollaro Light, e va a completare ora il primo chilometro da battistrada in 1,15,7. In vantaggio il figlio di No Repli, che prosegue indisturbato all'avanguardia, sposta dalla terza posizione Diamante Trio per andare a destra di Dollaro Light e impegnarlo. 14,2 la dritta di là, Danilo Spritz al comando, Dollaro Light in seconda posizione, Diamante Trio che si è fermata un po' lì all'esterno, rimontata all'interno da Dante Cla, la piegata conclusiva passata in 14,9 da Danilo Spritz che è in evidenza nei confronti di Dollaro Light e si allunga nel finale. Danilo Spritz che spazia a piacimento, si riprende nettamente sulla dritta Diamante Trio che fa il secondo avanti a Dollaro Light. 1,59,1, 1,14,2 il ragguaglio cronometrico per Danilo Spritz, Andrea Farolfi per Andrea Sarzetto e i colori della scuderia Valle Falconera, figlio di No Repli e Pleiade. Al successo ripete la bellissima prestazione di Padova all'ultima uscita, conferma un'ampia crescita, soggetto interessante questo Danilo Spritz con Andrea Farolfi in salchi per Andrea Sarzetto.